Buonasera, la mia stanza da sola mi fa porno alle mura, mi si stringono addosso, posso respirare solo molto piano, la mano che si affaccia nel vuoto non è amica, nuoto in un'aria torbile e fredda, merda domani sono di nuovo da sola, qual è il sudore, il respiro mi manca, il passare delle ore mai finisce, ancora mi stanca, una panca nel nulla il mio letto, una zattera non mi sporco, mi metto di fianco, vorrei che il mio corpo fosse sottile con sopra un lenzuolo anche a luglio, meglio avere una minima protezione, cani che abbaiano vogliono me, voci sghignazzano contro di me, ghignano, urlano, poi silenzio, sussurra di me, mollami, mollami, sogni invadente, mente la tua rete di lacci che mi inganna e che non esiste, insiste, resiste, il torbido mostro ad ogni costo sul mio petto rimane, vane solo le mie preghiere, ti prego paura, lascia di andare, riposare così, non ci posso riuscire, pensare, pensare a un pensiero felice, dice la regola della rassicurazione, ma il mostro con un bacio mi ruba la vita, premendo le dita, assorbe ogni energia, va via, solo se è sazio, dentro di me lascia un pozzo di scuro, nero, vuoto, valore, colore non hanno più mondo e parole, vane delle fragili, sono i miei pensieri che inciampano e incerfano il flusso vitale e sto male, sto male, tutta l'acqua di qui, la dovrò trattenere, rimanere fermo, fino a che spunti il sole, sto a letto, il mio letto è una zabbera, stretto il mio corpo, gli occhi serrati, ripeto i miei desideri dal lati, muta, invisibile, vorrei diventare, svanire, svanire e così finalmente dormire. Grazie a tutti.